Musica Proverò il modo di usarla Devi proteggermi finché non raggiungeremo la struttura interna Dove potrò violare il sistema informatico Vai passare i codici di controllo E conquistare la struttura Andiamo! Ricorda di guardarmi le spalle, scoglio Ora riesci a vederlo! Attaccate il prossimo blocco, compagni! Dobbiamo avanzare! L'ingresso è chiuso Scorpio, trovo un altro accesso e aprilo dall'interno Atenzione! Restate uniti, compagni! Avanti! A tutte le unità, i nemici sono penetrati nella struttura Quell'elicottero ci farà a pezzi Devi fare qualcosa, Scorpio! Mi dico amministrato, a tutte le unità Avanzare! Eccellente, possiamo proseguire! Non fermatevi, compagni! Non fermatevi, compagni! Oggi, combattiamo con le pistole Domani, con i missili crui! Un'arma fissa! Pensaci tu, Scorpio! All'attacco! Ok, muoversi, è il nostro! Vittoria! Muoversi, presto! Attaccate il prossimo blocco, compagni! Dobbiamo avanzare! Sì, compagni! Sì! Sì, compagni! Maledizione! Un'altra postazione fissa! Scorpio, sai cosa fare? Abbiamo un contatto, mandate rinforzi! Qu'è? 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 L'acqua? ... ma... ... ma... Grazie a tutti. Prendi questo! Sanguine a barco! Usiamo quell'arma pesante. Ehi, è venito! Prendi questo! Occhio! È allo scoperto! Non lo vedo, pure sconare! Tutti a terra! Per la gloria di Fanao! L'hai squadrato? Non fatelo potere! Per anche questo! Accettiamolo! Raggiuparsi! Postazione fuori uso! Muoversi! Restate uniti, compagni! Avanti! Quell'elicottero ci farà a pezzi! Devi fare qualcosa! Scorpio! Eccellente! Possiamo proseguire! Non fermatevi, compagni! Oggi combattiamo con le pistole! Domani con i missili Cruis! Un'arma fissa! Pensaci tu, Scorpio! Occhio! È allo scoperto! Ora riesco a vederlo! Ehi, è il percaio! Ah! Ah! Riparo! Vittoria! Muoversi, presto! Ah! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok, muoversi, è il nostro! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Tu pensa a difendermi mentre cerco di introdurmi nel sistema, Scorpio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.